Amici di Sportisili, buongiorno, eccoci ancora qui da Livigno, nel centro sportivo di Acquagrande, sede del Ritiro del Palermo. Voto di memoria giorno 10? Giorno 10. Giorno 10 ci siamo, cifra tonda, ci avviciniamo a quello che sarà il giro di boa della fase precampionato del Palermo, perché i rosanero voleranno a Manchester, noi torneremo a Palermo, però ecco non potremo finisce qui. seguirli. Non potremo seguirli, non finisce però qui, lo sapete. Intanto consueto aggiornamento meteorologico, ci vedrete molto variabili in queste ore, perché sole, nuvole. Anche pioggia, oggi non è mancato nulla. Esatto, anche qualche tocco di pioggia, ma ce la caviamo come sempre, finché non ci prendiamo un malanno è tutto a posto. Ma torniamo alle questioni di campo, perché è stata una giornata molto intensa, volti nuovi e soprattutto ce lo avete chiesto in tanti nell'appuntamento delle 18:30 di ieri, scusate, e in quello delle 13 di oggi finalmente possiamo darvi una risposta. Henry è arrivato. Henry, oltre ad essere arrivato, è stato ufficializzato, perché è da giorni che è a Livigno, come vi avevamo preannunciato, ma il giocatore diciamo che aspettava solamente la firma e quindi l'ufficialità. L'annuncio c'è stato e c'è stata anche la conferenza stampa, devo dire molto interessante, diversi temi toccati, ma soprattutto si è parlato di caratteristiche, di percorso in Italia e anche di un caso molto particolare, che è quello che riguarda la scorsa stagione in un Verona-Lecce, quando lui e D'Aversa si sono un po' scontrati, possiamo dire così, ma il giocatore ha fatto un po' il pompiere oggi dicendo che il caso è chiuso e quindi si guarda avanti, si guarda alla stagione che dovrà fare col Palermo. Ha fatto un po' il pompiere, mi fa molto ridere, sì. Però apprezzo la metafora. È stato sì molto misurato, molto calmo, anche se qualcuno ha fatto notare che nella sua carriera qualche vampata ce l'ha avuta, sì. Tanto per rimanere a tema pompieri. Allora andiamo a vedere subito quelli che sono i temi più importanti che ha trattato Henry in conferenza stampa di presentazione, partendo appunto da quelle che sono le sue caratteristiche tecniche e tattiche. Spero di fare tutti e due. Sono un calciatore, un giocatore che mi piace dire che sono completo, e voglio arrivare a questo punto di essere il più completo possibile per la squadra. Quindi spero di fare qualche gol, perché è il mio lavoro come attaccante, ma spero soprattutto che gli altri anche faranno questi gol che saranno importanti per la squadra. Come ho detto, mi sento un giocatore completo. Io faccio tanto lavoro per la squadra anche, che devo finalizzare anche le azioni, certo come attaccante, ma voglio anche essere alla costruzione del gioco, voglio essere il più completo possibile e sono qua per crescere insieme a questa squadra. Per il momento non tante cose, perché sono arrivato solo qualche giorni fa, solo di essere io, sono qua anche per scoprire anche la squadra, tutte le persone che lavorano qui. Abbiamo tempo ma non troppo, però soprattutto di essere io, la mia persona per il momento. Ho avuto la fortuna nella mia carriera di giocare a posti diversi e moduli diversi, quindi per me la cosa più importante è di avere risultati con la squadra, non è importante il modulo che facciamo. A me mi piace essere, come ho detto, più completo possibile, voglio scoprire tante cose e mi piacerebbe fare un po' tutto, anche di partecipare al gioco, però anche nella profondità, di essere sulle cross, di fare combinazioni con le mie compagne. Quindi voglio essere più completo possibile, dipende cosa il mister vorrebbe.
Torniamo in diretta per commentare le prime parole di Henry in rosanero. Si è definito un attaccante completo e non si è sbilanciato in quelli che possono essere dati relativi alla prossima stagione in termini di gol e assist. Ma a te lo posso chiedere e lo chiedo, secondo te che numeri farà nella prossima stagione? Allora, Palermo? tutto secondo me dipende da quanto lui verrà utilizzato al primo minuto, perché è chiaro che un attaccante ha bisogno di fiducia. Lui l'ha detto: io ho bisogno di giocare un anno intero, ho bisogno di continuità, cosa che gli è mancato nell'ultimo anno a Verona, e sono sicuro che in questo senso Dionisi lo saprà accontentare, perché avendolo richiesto espressamente, o perlomeno è stato accettato il suo arrivo, credo proprio che sia uno degli attaccanti sui quali il Palermo farà più affidamento, sempre considerando anche la posizione di Matteo Brunori. Non mi sento di sbilanciarmi su quanti gol può fare il centravanti francese, ma sono sicuro che sui calci piazzati il Palermo sarà una delle squadre più pericolose e più incisive, perché il giocatore sotto quell'aspetto è molto letale. Piccola chicca, il direttore ci segue dalla regia, ma a microfoni spenti ci ha detto che Thomas Henry secondo lui sarà una vera e propria macchina da gol. Ci facciamo carico del suo pensiero e lo riportiamo, ma sicuramente nei prossimi giorni sarà anche lui a ribadirvelo. Leggiamo un commento di Tonino a questo proposito. Henry ha dichiarato che cerca continuità, non penso vorrà fare la riserva di Brunori, mi sembra un attaccante completo che gioca per la squadra. Sì, assolutamente, lui è un attaccante completo, dico, lui si è esposto molto chiaramente e non è da tutti, tra virgolette, farsi degli autocomplimenti o comunque definirsi, ma a molti giocatori piace, diciamo, farsi raccontare da altri e poco parlare di loro stessi. Invece Henry è andato dritto al punto, dice: io sono un attaccante completo, amo lavorare con la squadra, amo anche rifinire l'azione, ma soprattutto vive come ogni attaccante che si rispetti per il gol, sperando che ne faccia tanti a Renzo Barbera e non. Assolutamente sì, tra l'altro su Mia Imbeccata ha ammesso che comunque il suo ruolo prevede anche la possibilità di giocare al fianco di Matteo Brunori. Ovviamente non ci sono stati ancora allenamenti chiave in questo senso, ci sarà tempo per Dionisi per testare tutti gli schieramenti tattici in fase offensiva, anche nell'amichevole di domani pomeriggio, quindi lo vedremo, ve ne sapremo dire di più. Però ecco, è una chiave appunto interessante in sede di calciomercato. Allora, diciamo che il Palermo fino ad oggi ha lavorato su un 4-3-3, questo penso che sia la base di partenza sulla quale vuole lavorare il tecnico Dionisi, ma per un solo motivo: ci sono troppi esterni e di grandissima qualità, i giocatori che forse hanno i contratti più importanti giocano proprio in quelle posizioni, quindi andare a pensare a uno schieramento con una doppia punta, che può essere per esempio il 4-3-1-2 con cui ha vinto la Serie B ad Empoli nel 2021, penso di doverlo escludere, perché significherebbe schierare uno tra Insigne di Francesco come trequartista e poi, diciamo, lasciare Di Mariano a fare un po' il jolly, ma per il resto penso che si giocherà con gli esterni e quindi penso che Brunori ed Henry si dovranno alternare durante la stagione. Poi se dovesse partire il capitano, chissà che non diventi il titolare del Palermo, il centravanti francese. Tra l'altro, piccola chicca, a inizio della sua carriera Henry ha giocato da esterno e anche addirittura da terzino. Allora, diciamo che la sua struttura fisica non lo consiglia sulla fascia. Infatti poi ha cambiato ruolo. Esatto, non lo consiglia sulla fascia il suo aspetto, le sue caratteristiche fisiche, perché comunque ha una stazza importante, non è molto agile, questo va detto, e tra l'altro lui ha sempre fatto la punta poi negli ultimi anni, soprattutto in Italia, in Belgio dove diciamo che si è un po' consacrato, e quindi lo aspettiamo in Serie B, campionato per lui nuovo, avendo fatto solamente Serie A tra Venezia e Verona. Chissà che non diventi quel Massimo Coda che ha citato Riccardo Trevisani qualche giorno fa. Prima di immergerci nel calciomercato, come ci chiedono nei commenti, andiamo a guardare l'altra parte della conferenza stampa di Henry, in cui ha svelato anche un piccolo retroscena di calciomercato su Mia Imbeccata, tra l'altro. Sì, e in questo caso in gennaio era un po' diverso. Perché sono tornato a un mese più o meno del mio infortunio, era veramente presto per me. Avevo fatto qualche gol durante le mie prime partite in Serie A e io mi aspettavo un po' più di continuità. Che adesso è totalmente diverso oggi, e voglio fare tutta una stagione
non 6 mesi, voglio fare tutta una stagione con continuità, con una squadra, è veramente importante per me. Ho parlato con tutti i giocatori, mi sento veramente bene con questo gruppo su questi primi passi insieme. Cosa posso dire di più? Possiamo giocare insieme, certamente. Ho visto qualche partita di Palermo in generale, non solo di Matteo, e Matteo ha fatto veramente delle bellissime stagioni, e certo che dipende cosa vorrebbe il mister finalmente. Siamo tutti pronti a fare tutto per la squadra, e fa parte anche delle condizioni della mia scelta, se posso dirlo, e faccio questo lavoro anche per scoprire tante cose sulla mia vita personale, però anche professionale, e che certo che Palermo è una città e una società che voglio vedere tutta l'anima di questa persona qui in Sicilia. Rieccoci e continuiamo ancora per qualche minuto a parlare di Henry, perché ci sono diversi commenti su di lui, in particolare Agostino su YouTube. Vi ricordiamo che potete seguirci in diretta sia su YouTube che su Facebook. Ci scrive Agostino: ho sentito una precisazione relativamente al numero di maglia di Henry. Come annunciato in conferenza stampa, Henry ha scelto il numero 20 in relazione alla sua data di nascita, appunto il 20 se non erro settembre. Sì, esatto. Quindi questo numero di maglia c'è stata fatta una segnalazione relativa appunto alla 9, che è occupata da Brunori, quindi di certo non poteva scegliere la numero 9 e non poteva scegliere neanche la numero 14 che ha avuto in passato, perché è occupata da Vasic, che l'ha rubata tra virgolette Ranocchia, che ha occupato la 10. Diciamo che c'è stato una girandola di numeri, tanti passaggi di numero in questo senso. Esatto. Agostino sottolinea a tal proposito: la 9 è occupata da Brunori, ma è inutile fare polemica, si tratta di precisazioni inopportune, anche perché Brunori non sta per partire domani. Siamo perfettamente d'accordo, tra l'altro i numeri sono momentanei, se dovessero esserci stravolgimenti di mercato si può sempre cambiare, però ecco, non mi sembrava Henry per nulla infastidito dalla mancanza di opportunità di prendere la 9. No, assolutamente, lui ha parlato molto chiaramente, in maniera molto serena e distesa, ha scelto il numero per il suo compleanno, e quindi per il momento si parte così. Ricordiamo, come ha detto Chiara, che questi numeri sono solo per queste amichevoli, poi sicuramente si comunicherà una lista ufficiale in vista dell'inizio della stagione agonistica 24-25. Però ecco, nessun litigio. Assolutamente. Agostino continua a scriverci su Henry: l'anno di Serie A al Venezia ha messo a segno 9 gol, può tranquillamente coesistere con Brunori facendo molto lavoro fisico per creare spazi per gli inserimenti. Sì, diciamo che è una coppia che riesco ad immaginare, perché comunque stiamo parlando di due attaccanti dal punto di vista prettamente fisico completamente diversi. Brunori comunque ha una statura leggermente inferiore a quella di Henry, mentre Henry è proprio quell'ariete d'area di rigore sul quale buttare anche dei palloni in momenti della partita più sporca. Invece Brunori, magari, oltre ad essere migliorato nel cucire il gioco, è diventato nel tempo sempre un grandissimo rapace d'aria, uno che attacca alla profondità, che ti fa segnare e fa gol. Quindi Henry ha parlato di completezza, Brunori lo vedo abbastanza completo, quindi i due si potrebbero tranquillamente dividersi i compiti del reparto offensivo, ma vediamo quali sono i piani di Dionisi in questo senso. Esattamente. Agostino continua: in conferenza stampa è stato precisato che si possono utilizzare diversi moduli, 4-3-2-1, 4-3-3, 4-3-1-2. Se durante la partita servono due attaccanti in campo non si può non averli. Sono perfettamente d'accordo. Tra l'altro in questa prima amichevole, in quella che ci sarà domani e negli allenamenti quotidiani, non abbiamo ancora avuto modo di capire quella che potrà essere la gestione dei cambi da parte di Dionisi, quindi questo è
un cavillo interessante, vorremmo saperne di più, anche perché in genere nelle amichevoli si stravolge la squadra all'intervallo, ma ecco, poi le partite vere, quelle di campionato, sono un altro discorso, e quindi sarà importante capire anche in relazione al risultato come affronterà il tecnico, se è uno che preferisce mantenere l'equilibrio in campo, oppure vuole buttare tutti in avanti. Insomma, c'è tanta curiosità su questo ovviamente aspetto. il risultato indirizza sempre in questo senso. Se la squadra arrivata al 65esimo è ancora sotto di 1-2 gol, è chiaro che la carta di schiere 2 punte c'è ed è valida. Poi c'è sempre da considerare una cosa, che il campionato è così tanto lungo, è così tanto faticoso, che non si può escludere che una delle 2 punte abbia un problema fisico, abbia una squalifica di troppo, e quindi averne più di una valida, più o meno dello stesso livello, è fondamentale. Ad oggi ci sono 3 centravanti squadre che sono Corona, Henry e Brunori, è un buonissimo pacchetto, ma qualcosa può cambiare, perché se Corona è tra i principali listati per le partenze in ottica prestito, Brunori è comunque un punto interrogativo che si risolverà solo ed esclusivamente al gong del calciomercato, se sarà sì o se sarà no. Assolutamente sì, tra l'altro pareri contrastanti proprio su Brunori. Giuseppe scrive Brunori andrà via, questo isolamento è dovuto al suo mal di pancia, e poi aggiunge Brunori poteva ricucire ma non ha voluto. Invece Sergio scrive Brunori è il nostro Caputo dell'Empoli. Diciamo che Caputo ad Empoli si è rilanciato in Serie A quando era ormai avanti con l'età. Forse Brunori potrebbe guardarlo quasi come un'ispirazione, dire anche se sei a ridosso dei 30 anni puoi ancora fare grandi cose in Serie A. Infatti Caputo addirittura ha toccato il cielo con un dito vestendo la maglia della nazionale per chiaramente poco tempo. Però comunque sono occasioni che uno non si può far scappare. Brunori, se vuole la Serie A, deve inseguirla. Resta da capire semplicemente se lo farà con la maglia del Palermo o lo farà direttamente da quest'anno con un'altra casacca, ma prima capiamo anche le pretendenti quali sono e quanto offrono. Assolutamente sì, tra l'altro a proposito dell'umore di Brunori, lo sapete, lo stiamo seguendo in questi giorni in modo accurato, l'abbiamo chiamata la Brunori Cam perché siamo tutti puntati con gli obiettivi su di lui. Io personalmente lo vedo di giorno in giorno un po' più sereno, se ne è parlato tanto, anche queste tante pressioni relative al suo atteggiamento sicuramente non gli fanno bene, però ecco, la sensazione è che tutti vogliono aiutarlo, e a tal proposito con l'aiuto della regia andiamo a vedere che oggi Brunori, ma anche tutto il resto della squadra, ha incontrato il presidente Mirri, che è arrivato a Livigno ieri pomeriggio per appunto abbracciare la squadra e seguire qualche giorno di allenamento e probabilmente anche l'amichevole di domani pomeriggio. Abbiamo visto un Mirri, diciamo, molto affettuoso nei confronti dei calciatori. Io lo definisco sempre quel tifoso in più che ci vuole in una dirigenza così ampia come quella del Palermo, targato City Football Group. Lui non ha fatto mancare una parola di conforto, di stimolo a tutti i calciatori, anche a quelli rientrati al prestito. Mi viene in mente Damiani, mi viene in mente Saric, sicuramente tutti i giovani che sono presenti in rosa, quindi Vasic, De Planche, e poi anche i profili esperti che stanno arrivando in questi ultimi giorni, come è successo con Gomis, come è successo con Nicolau, come è successo con Henry. Quindi sicuramente un Mirri che secondo me può essere la parte fondamentale di questo gruppo, anche con la giacca e la cravatta, passatemi il termine. Quindi non per forza un dirigente deve tenersi distaccato dall'ambiente squadra, ma tutt'altro, può essere, come posso dire, l'aiuto in più per lo staff per tenere questo gruppo unito, come sembra di essere, in vista di una stagione molto difficile che chiama il Palermo a recitare un ruolo da protagonista. Assolutamente sì, state vedendo proprio in questo istante l'abbraccio tra il presidente Mirri e Matteo Brunori, che è durato veramente tanto, si sono scambiati alcune parole, non sappiamo ovviamente cosa si sono detti, però ecco, la sensazione è che ci sia tanto affetto nei confronti del capitano, indipendentemente da quella che sarà poi la scelta finale in sede di calciomercato, sia della società che del giocatore stesso. C'è stata anche una presentazione tra appunto il presidente Mirri e i nuovi arrivati, soprattutto Nicolau, che è proprio da qui da queste ore, stessa cosa Henry, e c'è stato anche un abbraccio con Saric, che è stato ritrovato quindi dopo il prestito in Turchia. Sì, diciamo che il Palermo ha fatto ritornare qualche giocatore che può rientrare tranquillamente nei piani e nel progetto targato Dionisi, per un semplice motivo: sono stati acquistati questi giocatori in questa categoria, quindi non si tratta di profili che vengono
nella categoria inferiori. Saric ha fatto molto bene all'Ascoli prima di firmare con il Palermo. Intanto salutiamo come sempre alle nostre spalle chi cura il campo dell'Acquagranda. Niente, stiamo parlando degli abbracci di Mirri. Direi di riallacciarmi un attimino a quello con Brunori, perché c'è un aspetto fondamentale da sottolineare, che Mirri è stato il protagonista della trattativa con Brunori per portarlo a Palermo, perché l'affare è stato chiuso quando ancora la società rosanero era completamente in mano al proprietario Mirri, e soprattutto era targato Era Ora. Quindi tra virgolette stiamo parlando di uno dei simboli di quel Palermo che ancora oggi splende nel nuovo Palermo, quello City Football Group di un'altra galassia proprio. Però era un aspetto da sottolineare, perché è uno dei pochi rimasti, diciamo, di quella squadra. Assolutamente sì, come facevi notare tu, Mirri è il tifoso numero uno del Palermo e sicuramente vuole il meglio dalla società e dai giocatori, però ecco, il cuore comanda sempre sulla mente, e quindi qualche parola a Matteo Brunori l'avrà sicuramente detta. Dopo aver toccato questa parentesi, passiamo al calciomercato, che è sempre il tema clou delle nostre dirette. E il nostro amico Roberto ci chiede novità di Pierozzi. Allora, diciamo che Pierozzi è l'ultimo della famosa lista degli arrivi possibili. Gli arrivi annunciati, esatto, per così dire. Gli arrivi annunciati, perché il Palermo, lo sappiamo benissimo, non fa trapelare nulla. Ci sono notizie di mercato molto vaghe, in questo momento è proprio difficile captare quali sono gli altri obiettivi del DS Morgan De Santis, ma quello che vi possiamo dire con certezza è che Pierozzi è l'obiettivo numero uno del Palermo per quanto riguarda la fascia destra, ed è prossimo da diventarlo. Ora, c'è una situazione sulla quale vi dobbiamo aggiornare, perché un noto quotidiano questa mattina aveva annunciato le visite mediche al giocatore. A noi ci sono arrivate delle smentite in questo senso, quindi è possibile che il calciatore ex Regina non abbia fatto ancora le visite mediche, non le ha svolte, ma noi ci sentiamo ancora di essere fiduciosi nei confronti della buona riuscita della trattativa, perché si sa quanto il Palermo punti a sistemare una difesa che proprio sulle fasce è molto scarna. Si ritrova ad oggi come terzini effettivi titolari o potenziali Buttaro e Diachite, e poi c'è la situazione legata a Devetek, che per quanto mi riguarda mi sembra solamente una giunzione per fare numero in gruppo prima di ritrovargli una sistemazione, a prescindere dal contratto. Assolutamente sì, la sensazione è che ci siano dei piccoli problemi burocratici non da parte del Palermo ma dall'altra parte, e la speranza è che si possano risolvere al più presto. Però ecco, è sempre stato lui il primo candidato della lista di Morgan De Santis, quindi salvo sorprese, salvo appunto problemi che diventino più seri, la sensazione è che questo affare si chiuderà, e anche speriamo in tempi brevi. Sì, perché dopo Gomis il primo nome fatto fuori, diciamo, dai quotidiani più importanti nazionali è stato proprio quello di Pierozzi, quindi tra virgolette è quello che sta arrivando più tardi, ma è quello che è uscito prima a livello di nomi, quindi forse l'abbiamo sempre dato un po' per scontato. Speriamo che continui ad essere così, perché comunque è un profilo che aggiungerebbe competitività al pacchetto arretrato, che è una parola d'ordine del Palermo di quest'anno, diciamo. Tornando invece all'attacco, Agostino ci scrive ancora: voglio ricordare che mister Dionisi nel campionato ad Empoli 2020-2021 aveva nella batteria di attaccanti Olivieri, Mancuso, Lamantia e Moreo, 2 attaccanti di movimento e 2 attaccanti strutturati, un attacco di ben peso, come si spera quello che possa avere il Palermo la prossima stagione. Sì, diciamo che quell'anno in Serie B l'Empoli aveva una delle squadre più importanti, però ci tengo a fare una sottolineatura. L'Empoli aveva deciso di basarsi su un 4-3-1-2, che è un sistema di gioco storico per la squadra toscana. Invece per quanto riguarda il Palermo ricordo sempre che ci sono 3 pezzi da 90 sugli esterni, quindi questo modulo mi sento di escluderlo a priori, perché potrebbe prevedere uno dei 3 dietro le punte e poi per il resto 2 completamente ai margini del progetto tecnico. Infatti non a caso la risposta l'abbiamo dal campo: se Dionisi lavora sul 4-3-3 perché vuole considerarli, ma soprattutto li vuole valorizzare, perché diciamo che Insigne di Francesco non vengono da una bellissima stagione, soprattutto Insigne, quindi visti i loro contratti, visto il loro peso specifico nella categoria, ci si aspetta tanto, e perché non puntare appunto su questo 4-3-3 che Dionisi sta lavorando con dimestichezza, e poi capiremo quale sarà l'alternanza nel ruolo di centravanti. Io non mi sento di escludere eventualmente un passaggio in corsa in quelli che saranno i secondi tempi delle partite, perché ecco appunto il calcio è un gioco abbastanza
abbastanza variegato, non è una scienza esatta, e poi comunque c'è sempre da considerare come si schiera l'avversario e quelli che sono i metodi precauzionali degli avversari nei confronti del Palermo. L'obiettivo ovviamente è sempre quello di non risultare scontati, di non risultare prevedibili agli occhi dell'avversario, e anche questo genere di cambiamenti tattici secondo me possono essere utili. Magari in questo momento Dionisi non li sta valutando, ma col passare delle settimane potrebbe farlo. Sì, assolutamente, perché comunque inserire in corso d'opera un ariete come Henry aggiungerebbe molta presenza in area di rigore, permetterebbe magari a Brunori di svariare su tutto il fronte, di lavorare di più con la squadra e avere sempre un punto di riferimento in caso di lanci lunghi o giocate verticali dirette. E allora c'è tanto da raccontare di questo Palermo, perché si lavora, i nuovi acquisti arrivano e quindi c'è solo da essere fiduciosi. Spero che la situazione Brunori si risolva presto, perché forse è l'unico neo di questa sessione estiva di mercato rosanero. Sì, assolutamente sì, Morgan De Santis si sta muovendo nel migliore dei modi. Ovviamente c'è stata qualche polemica relativamente alle tempistiche, come c'era stata negli anni scorsi, da quando c'è stato il passaggio di proprietà, però ecco, sappiamo che il Citigroup è molto meticoloso sia per quanto riguarda le visite mediche sia per quanto riguarda le carte prettamente burocratiche, quindi non possiamo fare altro che abituarci a questi metodi, anche perché rappresentano la serietà di una società che è grande, è una galassia, ha tante persone con cui fare i conti, per cui non c'è soltanto una persona che va in sede e firma, ma piuttosto c'è un team che valuta attentamente ogni movimento. Sì, perché diciamo invito anche a tutti i tifosi a non criticare lo staff tecnico e societario, perché c'entra veramente poco sul mettere le firme, sul mettere nero su bianco quello che si fa. Semplicemente loro lavorano e poi aspettano tutti gli ok definitivi da Manchester, e non è una cosa semplice che richiede tanto tempo. Infatti l'abbiamo visto con Nicolao Derri, da quanto che sapevamo del loro arrivo, ma quanto ci abbiamo messo per renderli ufficiali. Poi comunque c'è stata anche la situazione in uscita Soleri e Aurelio, entrambi hanno lasciato con parole dolci nei confronti di Palermo, soprattutto l'attaccante Scolaro, ma ci resta semplicemente aspettare Pierozzi e poi capire che risposte ci darà anche l'amichevole di domani, che sarà forse un test leggermente più probante, visto che si tratta di un avversario di terza divisione svizzera, piuttosto che l'ultimo match disputato contro una squadra dilettante, la rappresentativa Sondrio LND, che quindi non poteva mettere i bastoni tra le ruote al Palermo. Forse una squadra professionistica, comunque di bassa serie, può dare più risposte a quelle che cerca il tecnico Dionisi, che chiaramente sta mettendo benzina sulle gambe di tutti i suoi ragazzi, ma poi il campo parlerà. Andiamo sull'altra fascia. Giuseppe scrive: serve un terzino sinistro, magari Mazzocchi, anche se è molto difficile. E Fabio concorda: terzino sinistro oltre Lund, pensi che venga Carissoni dal Cittadella? Allora, diciamo che non sono nomi che si sono fatti nelle ultime ore, soprattutto quello di Carissoni. Su Mazzocchi mi sento invece di... I tifosi sottolineano, sì, costano forse troppo. Sì, no, ma più che altro se arriva Pierozzi si esclude forse l'inserimento di un terzino duttile come può essere Carissoni o Mazzocchi. Perché dico questo? Perché Mazzocchi è stato intervistato negli ultimi giorni dal ritiro del Napoli e ha parlato di volontà di giocarsi le sue carte con Antonio Conte in panchina, ma soprattutto lui, che sente molto vicino alla maglia azzurra, non penso lasci una squadra che comunque fino a 2 stagioni fa era campione d'Italia per una piazza come Palermo, sì ambiziosa, sì bellissima, ma comunque stiamo parlando di 2 categorie diverse e di 2 standard completamente opposti. Il Napoli gioca per i vertici della massima categoria nazionale, mentre il Palermo ad oggi naviga nel torneo cadetto, che non ha lo stesso appeal del Napoli, possiamo dirlo con totale sincerità. Sì, invece Agostino, sempre su YouTube, ci parla di Velez, del presidente del Velez, che ha rilasciato una dichiarazione su Valentin Gomez, difensore di sinistra. Ha detto che il Palermo ha fatto la sua offerta, c'è una clausola di 10 milioni. Il City vorrebbe pagarla. Vediamo se troveremo conferme su questa voce. C'è da capire anche se queste dichiarazioni sono concrete, reali, perché a volte ci sono fughe di notizie che poi non corrispondono con le dichiarazioni reali. Il calciomercato è sempre un gioco a rialzo, tra l'altro. È un mondo molto particolare, dove ognuno, tu lo sai bene, dove ognuno fa i suoi interessi, quindi è chiaro che ogni società lavora per il suo, e poi c'è da capire quanto c'è di vero e quanto poi le trattative diventano concrete e fattuali. Per il momento non mi sento né di escludere né di parlare di questa situazione che proviene dall'Argentina, perché ripeto, non ci sono riscontri concreti
concreti, è inutile illudere qualcuno oppure approfondire una situazione che conosciamo poco. Assolutamente sì, parliamo invece di centrocampo, un reparto di cui abbiamo trattato poco, non in termini di calciomercato, ma piuttosto guardiamo a che abbiamo, in particolare il riferimento a Segre che anche oggi non si è allenato, lo abbiamo visto fuori dal campo ai margini, ha salutato anche lui il presidente Mirri, c'è ancora un punto interrogativo su quelle che sono le sue condizioni perché non c'è stato comunicato alcun bollettino medico, però ecco... non è proprio al massimo, si sta sottoponendo alle necessarie cure. Lui l'abbiamo visto, tra ieri e oggi si è fatto vedere, almeno questa è una notizia positiva, però è chiaro che finché l'ufficio stampa non si espone noi non ci metteremo sicuramente a creare bollettini medici privati, possiamo dire così, perché comunque non è il ruolo che ci compete, mentre non mi sembra di aver visto Leo Stulaz. Sì, anche Stulaz è uno di quelli che si trova al momento in infermeria, dopo il problema che lo ha costretto anzitempo a interrompere il suo allenamento qualche giorno fa, insomma sembra che le loro condizioni non destino particolare preoccupazione, però certo la loro assenza rende un po' più vacante quello che sembrava essere il reparto invece più folto. Sì, la zona nevralgica è quella più folta senza ombra di dubbio, visto che sono rientrati diversi giocatori da prestito, sia Bro che Damiani che Saric, si sono venuti ad aggiungere a quelli che sono già i centrocampisti del Palermo e molti sono di una rilevanza totale per la categoria, mi riferisco proprio a Jacopo Segre e poi a Filippo Ranocchia che si è preso la numero 10 qualche giorno fa, e infine ci sono anche quei baldi giovani come può essere Vasic che aggiungono freschezza al reparto e hanno voglia di crescere, e poi ricordiamo sempre che aspettiamo la grande stagione di Leo Stulaz a Palermo, speriamo che questi infortuni finiscano per lui perché lo reputo uno dei giocatori più importanti della categoria in quel ruolo, ma purtroppo non siamo riusciti mai a vederlo con la continuità della quale un calciatore necessita per fare bene e per mettersi in mostra realmente. Assolutamente sì, mi hai dato un assist per chiudere perché abbiamo un messaggio da YouTube di Iolè che ci scrive: ragazzi per favore mandateci un po' di fresco, a Palermo si muore. Diciamo che ve lo potremmo mandare volentieri perché qui si sta veramente bene a livello di fresco, a volte il tempo esagera e ci riempie di pioggia, ma possiamo dirvi che qui si sta bene e non sappiamo cosa ci aspetta giù, di cui si parla tanto, delle temperature molto molto alte della nostra regione. Esattamente, lo scopriremo soltanto tra qualche giorno, sì. Intanto speriamo di star bene di pomeriggio perché adesso il sole ci riscalda ma non sappiamo, è tutto un punto interrogativo. È molto imprevedibile. Esattamente, quindi non resta che aggiornarci al pomeriggio, appuntamento come di consueto alle 18:30. Vi ricordo che abbiamo sempre una sorpresa in serbo e vi sapremo dire di più nelle prossime ore, ma manca veramente poco per svelarvi tutto, e allora continuateci a seguire sul nostro sito sportisili.it, sul canale YouTube Sportisili TV, sulla pagina Facebook, sulla pagina Instagram, su X e su TikTok. Non abbiamo più nulla, tutto qui, a presto. Alla prossima.